Cacchicac Cacchicac È l'elicotrata trasportatore Ok, leader me down No, grazie Invece è molto fancherio Eh sì Ce n'è troppi, io me ne vado via da qua Nabi, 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 c'è l'elemento Open fire Ho individuato un'imbarcazione nemica Stato con un cecchino nemico Fini un cecchino Nabi di più la sta Inattivata Finitela Sniper, sniper on the iron C'è un bombone che stiava via su Alfa Uh, double Bella, bella questa double Nave d'uscita Prende per fuoco Open fire C'è una moto d'acqua Open fire, c'è una moto d'acqua Distruta C'è una moto d'acqua Dov'è il casca? A un'imbarcazione nemica C'è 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 un'imbarcazione nemica Ok, na, vediamo Letta viene a tutto Sì, certo Sì, certo Double down, super Guarda quanto avventi sei su testa C'è un'imbarcazione nemica Dovevo lancio granate Nave, un'imbarcazione nemica Little Bird In avvicinamento A un delta Hey, qui c'è un'imbarcazione nemica C'è un'imbarcazione nemica Cazca in avvicinamento Nave, nave, Samu È un'imbarcazione nemica È un'imbarcazione nemica Colpita E vedo un'imbarcazione nemica Sta andando La stiamo genocidiando Sì È andata Ci sono uomini in mare però C'è un cecchino nemico Gommone È morto d'acqua Marcazione nemica Motto d'acqua a terra Buomini in mare Ok Ok Nave, nave, ne arrivo su Alfa Siamo Sì Sì Colpita Sì Sì Colpita Sono tutti fuori La stanno riparando Gommoni È un'imbarcazione nemica Mamma mia Che debatto La stessa Un momento in operazione da lì. Grazie a tutti. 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 Oh, yeah, double. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ho localizzato un pittragliere di Vigo, appena a nord della tua posizione. Muoviamoci, forza. Faccia degli ibi, ibi. A tua mezza ci penso io. Obiettivo delta neutralizzato. A tua mezza ci penso io. A tua mezza ci penso io. A tua mezza ci penso io.